Caronte. Fiumi di bava asciugavano quel terreno dove lui sedeva. Le aquile salutavano il suo saggio sorriso nascosto da nuvole in penombra. Ormai aspettava su quella roccia il suo Caronte, figlio dei dannati, padre di anime ribelli, con le mani avvolte da rughe bruciate, aspettava mentre da fondo si alzava una fredda e schiumosa nebbia. Stava arrivando. Zoccoli e soffi d'alito gelido fischiavano su quell'erba incolta. Non c'era più tempo di tornare indietro. Una morsa al petto lo fece accasciare in modo a spirale, come un serpente quando non ode nessun flauto. E mentre cantava, con l'ultimo filo d'aria, chiudeva gli occhi, salutando il sole.